Qui si doveva cominciare. Il cielo, finestra senza davanzale, telaie, vetri, un'apertura e nulla più, ma spalancata. Non devo attendere una notte serena, né alzare la testa per osservare il cielo. L'ho dietro di me, sotto mano e fra le palpebre. Il cielo mi avvolge ermeticamente e mi solleva dal basso. Mangio cielo, evacuo cielo, sono una trappola in trappola, un abitante abitato, un abbraccio abbracciato, una domanda in risposta a una domanda. Ma sedendo e mirando, interminati spazi di là da quella, e sovrumani silenzi, e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io, quello infinito silenzio, a questa voce vo comparando, e mi sovvien l'eterno, e le morte stagioni e la presente viva e il suon di lei. Poteva accadere, doveva accadere, è accaduto prima, dopo, più vicino, più lontano, è accaduto non a te, è accaduto perché? Eri il primo? Eri l'ultimo? Perché da solo? Perché la gente? Perché un'ombra? Perché splendeva il sole? In seguito a, poiché, oppure, malgrado. Che sarebbe accaduto se una mano, una gamba, a un passo, a un pelo? Dunque, ci sei? La rete aveva solo un buco e tu proprio da lì? Non c'è fine al mio stupore, al mio tacerlo. Ascolta come mi batte forte il cuore. Il mondo vuol vedere la speranza sul viso. Sorridere vuol dire non darsi allo sconforto. Anche se l'esito è incerto, gli interessi contrastanti, è sempre consolante che la dentatura sia bianca e smagliante. Il sorriso garantisce sempre un'aria impressionante. Canini di buona volontà e incisivi lieti non possono mai mancare quando l'aria è pesante. I nostri tempi non sono ancora così allegri, perché sui visi traspaia la malinconia.